Molte volte ho studiato la lapide che mi hanno scolpito Una barca con vele ammai nate in un porto In realtà non è questa la mia destinazione, ma la mia vita Perché l'amore mi si offrì e io mi ritrassi dal suo inganno Il dolore bussò alla mia porta e io ebbi paura L'ambizione mi chiamò e io te metti gli imprevisti Malgrado tutto avevo fame di un significato nella vita E adesso so che bisogna alzare le vele Prendere i venti del destino Ovunque spingano la barca Dare un senso alla vita può condurre alla follia Ma una vita senza senso è la tortura dell'inquietudine E del vano desiderio È una barca che anela al mare Eppure lo teme Ciao Ciao Eu Grazie a tutti. Grazie a tutti.